La Fata Bruna La Fata Bruna La Fata Bruna Ora mettiamo una piccola decorazione. Ora mettiamo una piccola decorazione. Ora mettiamo un bambino. Ora la facciamo un bambino. Ora la facciamo un bambino. Adesso l'arra sulletta qui ho fatto l'arra. E' un bambino. adesso , vedremo. sal практи passa in chat ok . . . . o'quilla più buon tu guardi un po' tu guardi un po' tu guardi un po' tu guardi un po' grazie grazie grazie